Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Santo e glorioso San Giorgio, eroi della fede e campione del bene, volgo il mio cuore a te in umile preghiera, implorando la tua intercessione e protezione. Tu che hai affrontato il dragone dell'oscurità, con fermezza e coraggio. Ti prego, concedimi la forza e la determinazione, per superare le sfide della mia vita. O San Giorgio, tu che hai difeso la tua fede, anche di fronte alla persecuzione più feroce, aiutami a rimanere saldo nella mia fede, nonostante le tempeste, che possono insorgere intorno a me. Illumina la mia mente, con la luce della verità e della saggezza, affinché possa discernere il giusto cammino da seguire. Ti prego, Santo Protettore, guarda con occhi compassionevoli il mondo che soffre. Intervieni per coloro, che combattono contro le forze del male, contro le ingiustizie, e le oppressioni. Dona conforto, a coloro che sono afflitti dal dolore, dalla malattia, o dalla disperazione. San Giorgio, tu che sei stato esempio, di generosità e altruismo, aiutami a mettere da parte l'egoismo, e ad essere un faro di amore e solidarietà, per coloro che mi circondano. Guidami nella via della carità, e della compassione, affinché possa essere strumento di pace, e speranza nel mondo. Accogli, o glorioso Santo, questa mia preghiera, e proteggimi con la tua potente intercessione. Che il tuo esempio di virtù e coraggio, possa ispirare la mia vita ogni giorno. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.